Domenica, questa processione soddisfatta di sicure facce domenicali, cuffie, cappelli di seta, consapevoli grazie in una ripetizione che spiazza il tuo autocontrollo mentale con questa digressione ingiustificata. La sera, le luci e il tè, bambini e gatti per strada, depressione incapace di affrontare questa cospirazione tetra. E la vita, un poco calva e grigia, languida, schizzinosa e distaccata, aspetta, cappello e guanti in mano, ricercata nell'abito e nella cravatta, un poco impaziente per l'indugio, all'ingresso dell'assoluto. Grazie a tutti.